Troppo forti con Alex De Sì Il Aire È domingo e non so, non so dove andare Sabes mi telefono o tal vez me llamarai Te deseo tanto, non lo puedo evitar Perché sento la obsesione, me cuesta respirare Aire, mi respiro sempre In l'air, estás flotando in me Ganas, ganas de tenerte aquí Una fiebre che mi abraza, io mi sento come presa Solo spero che mi chiamas de repente Me comportare come lo che sono Con la mente clara e il corpo puro e paciente E' che l'air che hai qui Pregunta sempre por ti Aire, che si parte l'air El aire, estás flotando in me Ganas, maldito deseo Que intervallo se apparece De repente crece y crece Io non so lo che tu haces Escondido mentre io pensando in ti Aire, che si parte l'air che si parte l'air che si parte l'air che mi E' che si parte l'air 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 che si parte era Marcella Bella qui con noi no dai non ti arrabbiare non ti arrabbiare oh abbiamo Rita dei Croma Latina buonasera a tutti gli ascoltatori siamo troppo forti cioè volevo dire siete troppo forti grazie grazie troppo forte sei tu perché hai accettato il nostro invito sei venuta qua perché questa sera ricordiamo il grande evento al Jungle Palace questa sera Croma Latina in concerto todo il mondo bailando con la Croma Latina certo questa sera ma dobbiamo ringraziare qualcuno che ti ha portato qui a Civitavecchia sì allora devo innanzitutto chiedervi scusa perché sono arrivato un po' in ritardo ma il traffico oggi non so perché sabato forse era intenso quindi sono arrivato un po' in ritardo quindi ringrazio chi mi ha fatto girare Civitavecchia in macchina di corsa non si è fermato allo stop no no non è vero sto scherzando grazie Fabio Fadda che mi ha consegnato qui in radio diciamo così e lui è colui che mi dà ogni volta l'opportunità di tornare a Civitavecchia anche lui ha dei trascorsi radiofonici ah è vero è vero sembra timido però non lo è no no non lo è assolutamente all'incontrata di me io sono timido veramente invece lui ha beh guarda oggi che ti vedo in faccia non hai sicuramente non sono timido no non dai questa sensazione di timide invece sì purtroppo sì allora parliamo di Croma Latina questa sera dicevamo questo appuntamento da non perdere cosa ci proporrete beh naturalmente tanto divertimento però io ci tengo sempre a dire una cosa che il merito sicuramente ci sarà molta gente questa sera per sentito dire ma il merito non è solo della Croma Latina ma chi insieme alla Croma Latina lavora da molti giorni per organizzare questo evento questa serata gruppo loco lo devo nominare perché sono fantastici ci conosciamo da tantissimi anni e quindi so con chi lavoro questa sera naturalmente questa sera divertimento come ho già sottolineato e poi tutto il repertorio della Croma Latina non so perché ma ho ricevuto tantissimi messaggi in questi ultimi giorni Rita ma ci presenterai bailando bailando e come posso non presentare questa canzone certo è il mio è il cavallo di battaglia del momento è il cavallo di battaglia sì chiamiamolo così è il mio portafortuna in questo periodo e noi l'ascoltiamo subito bene annuncialo tu dai allora visto che sono iniziati i lavori per il nuovo video della Croma Latina di Bailando Versione Salsa sono felice di dedicarlo a tutti quanti voi qui a Troppo Forti io ti miro se mi corta la respirazione quando tu mi miro se mi sube il corazon mi palpita lento al corazon e in un silenzio tu mirada dice mil palabras la noche in la che ti suplico che non salga il sol Bailando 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 Tu cuerpo y el mio llenando el vacio subiendo y bajando Subiendo y bajando Bailando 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 Ese fuego por dentro que va enloqueciendo y me va saturando Bailando Con tu fisica e tu quimica Mi quiereo Quiero star contigo Vivir contigo Bailar contigo Tener contigo Una noche loca Con tremenda nota Tu me miras y me llevas a otra dimensión Estoy en otra dimensión Tus latidos aceleran a mi corazon Tus latidos aceleran a mi corazon Que ironia del destino no poder tocarte Abrazarte Y sentir la magia de tu olor Bailando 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 Tu cuerpo y el mio llenando el vacio subiendo y bajando Subiendo y bajando Bailando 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 Ese fuego por dentro Que va enloqueciendo Y me va saturando Con tu fisica e tu quimica También tu anatomia La cerveza y el tequila Y tu boca con la mía Ya no puedo mas Ya no puedo mas Ya no puedo mas Ya no puedo mas Con esta melodia Tu color y fantasía Con tu filosofia Mi cabeza esta vacia Ya no puedo mas Ya no puedo mas Ya no puedo mas Ya no puedo mas Yo quiero estar contigo Vivir contigo Bailar contigo Tener contigo Una noche loca Una noche loca Hay que besar tu boca Mi cabeza Yo quiero estar contigo Vivir contigo Bailar contigo Tener contigo Una noche loca Con tremenda nota Bailar contigo Porque tu eres mio Y por eso te reclamo Cuando salgo aquí a la pista Para bailar reggaeton La salsa el sol Bailando Guarachando Y bailando Yo estoy loco Por tener contigo Una noche loca Una zona Porque ahora A mi me toca Hoy te vas conmigo ¿Qué, qué? Drama Latina Bailando Ahora que estoy contigo Bailando Para llenar el vacío Bailando Ahora tu te vas conmigo Bailando Tu calor me quita el frío Bailando Mami gozando En una noche loca Bailando Vacilando Tus caderas Y bailando Hasta la sera Estrujan Como en tu boca Ando Bailando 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 Questa sera si ballerà Esatto Al Jungle Palace Esatto Io mi sto guadagnando il biglietto gratis Guarda tu mi guardi No guarda Oltre che il biglietto Tu ti sei guadagnato il palco Perché forse non ti ricordi Ma la scorsa settimana No ma io scherzavo No no Io sono timido Tu questa sera verrai con noi A Giancol Palace Salirai sul palco E ballerai con me Almeno una baciata È facile È facilissimo No ma io veramente Ho un mal di testa Non posso Si direbbe guarda Però loro si Io aspetto tutti quanti A ballare Oltre che bailando Bailando Tutto il resto Questa sera A partire dalle ore Ma aspetta Mi faccio suggerirvi Allora Il nostro concerto Sarà intorno alle 24 Più o meno Però possono Però possono arrivare prima Certo Noi saremo lì Io alle 24 Sono tre ore che dormo Io alle 24 Sono tre ore che dormo Sono lì No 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 Tu oggi farai un'eccezione Vedremo Alle tue abitudini 23 e 30 Apertura 24 Anche Croma Latina Allora Croma Latina Dalla mezzanotte Mi raccomando Vi aspettano Ancora prima Saranno lì Perché sono pronti Anche a firmarvi Autografi A farvi sentire la musica A fare le foto Veramente Già è arrivata una nostra amica Patrizia Quindi La salutiamo La salutiamo Grazie Grazie Patrizia Da quel di Viterbo È venuta qua La prima fan Che è venuta a trovarti Ci sono molte altre persone Che arrivano da Viterbo Quindi si ascolteranno Potrò soffrire Di questo spazio di Facebook Per gramma Troppo forti Grazie Troppo forte Sei tu Veramente Cara Rita E anche il tuo gruppo Ricordiamo ancora Chi sono Questi ragazzi Che sono con te Te li ricordi tutti? Qualcuno mi sfugge Però no ci provo No no Sono ragazzi fantastici Come ho già detto In prevalenza Siamo tutti italiani C'è un ragazzo Dell'Equador Che è Maximo In questo momento Loro sono Al Jungle Palace Perché giustamente Si devono occupare Ad ottimizzare i suoni Ottimizzare i lavori E quindi sono là In attesa Che arrivi anch'io E poi Pronti per la serata Mi hanno detto Che il video È bellissimo Perché c'è Una civita vecchiese È stato lui È stato Alex A dirlo Però ci tengo Anch'io A sottolineare questa cosa Tra pochissimo Uscirà il nuovo video Della Croma Latina Di Bailando Versione Salsa Ho avuto l'onore In questo video Di ballare insieme A un Mr. X No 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 Aspetta Di ballare Il parolone Da parte mia Perché io ballo Ma non sono All'altezza Di alcuni ballerini Però ho avuto l'onore Veramente di ballare Con due grandi ballerini Professionisti Conosciuti in tutto il mondo Si chiamano Chiquito Di Dominican Power E Alice Di Dominican Power Sono due ballerini Fantastici Erano in Rai La scorsa settimana E stanno girando il mondo Questo video Adesso non posso entrare Nei particolari Perché non voglio Svelare niente Svelare tutto Però ho avuto la fortuna Anche di ballare Con un ragazzo Fantastico Che oltre a un'amicizia Ci legano Tante altre cose E questo ragazzo Si chiama Fabio Ma tutto il suo gruppo Non solo Fabio Tutti quanti hanno ballato Il gruppo loco C'era anche Roberta Vero? Che Roberta è fantastica Quindi non voglio Dimenticare Roberta Tutto il gruppo loco Esatto C'era lì Ci saranno diverse sorprese In questo video Lo dovrò vedere Me lo metto su Facebook Caro Fabio Esatto Esatto Allora L'appuntamento per questa sera Ma dopo stasera Dove vi potremo ascoltare Dove potranno andare i fan A trovare Noi stiamo girando Un po' tutta l'Italia La prossima settimana Saremo a Porto Gruaro Che è in provincia di Venezia E poi saremo a Grotta Mare In provincia di Ascoli Piceno Per partire Poi a metà novembre Saremo ad Amsterdam Poi saremo di nuovo a Padova Un po' in giro per tutta l'Italia E l'Europa Perché a dicembre c'è un tour Di una settimana circa in Spagna Quindi siamo prontissimi Proprio Veramente La girate in lungo e in largo L'Italia in un tour Pronti a portare la nostra musica Che anche se si parla di salsa Di musica latinoamericana Arriva dall'Italia Questo ci tengo a sottolinearlo Wow che bella Tu para mi Eres la estrella Un corazón a todo color Nuestra vida como una dulce mentira Cuentos tiernos, inventos que inventas tú Vuela con tu fotonovela Vuela con tu fotonovela Vuela con tu fotonovela Vuela con tu fotonovela Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Troppo Forti, Troppo Forti con Alex De Sì. Eh sì, abbiamo ascoltato un altro bel brano di Croma Latina qui all'interno di Troppo Forti e si prosegue con questa bella chiacchierata piacevole con la nostra Rita. Raccontaci qualche barzellette? No, dicevo... Non sono bravissima con le barzellette, mi devo impegnare sinceramente perché non mi vengono bene. No, allora Rita, dicevamo di questo appuntamento di questa sera, poi tantissimi altri concerti, state lavorando anche per un album? Sì, ci stiamo impegnando molto anche per un album, come probabilmente ho già accennato in altre situazioni, ultimamente non è facile arrivare, fare un album, proporre una decina di canzoni perché anche il mercato della musica non te lo permette sempre così facilmente. Però facciamo un passo alla volta, forse per la prossima estate ce la faremo. Allora, piano piano voi aspettatevi. Voi sarete i primi ad avere tutte le notizie tramite Fabio. Lo dice in tutte le radio. No, no, no. Sinceramente no, devo essere sincera, lo dico a tutti gli amici a quali tengo particolarmente e quindi voi siete unico. Grazie, grazie Rita. Allora, hai visto che hai anche una piccola ospite. Eh sì, c'è anche Giulia. Salutiamo anche Giulia, ma balli anche tu Giulia? Sì, si arrangì, che anche Giulia si arrangia. Che è piccola, però io l'ho conosciuta molto più piccola. Sì. Eh sì, ma molto molto più piccola. Allora potrebbe essere la mascotte. La mascotte della croma latina, sì. La mascotte della croma latina, la piccola Giulia. E allora ancora tanta musica l'ascolterete questa sera. Ricordiamo dal vivo i croma latina al Jungle Palace. Questa sera. Questa sera, a partire dalla mezzanotte. Noi vi aspettiamo. Vi aspettiamo, vi aspettano anzi. Ci sarà anche Alex. Ci sarà anche Alex, ci sarà anche Giampaolo. Ci sarà tantissima gente. Anche il nostro staff di Radio Stella Città sicuramente. Oh sì, io li invito. Saremo pronti lì. Dopo quando uscirò passerò da tutti e saranno invitati personalmente da me. Tutto lo staff di Radio Stella. Continua perché io sto cercando un altro tuo brano. Diciamo il bello della diretta è questo. Allora, la prima canzone che abbiamo ascoltato era Bailando in versione salsa. La seconda invece si chiamava Fotonovela ed è una bellissima baciata alla quale sono particolarmente legata perché nel mio video, anche qui, sono stata molto fortunata. Ho ballato con un grande, erano quattro, però lui devo dire che è molto bravo. Si chiama Michael Fonz, è uno dei più bravi ballerini che ci sia. Non so come mai, ma loro ballano molto bene. Io sto ferma, loro ballano e sono fantastici. Quindi sembra che balli anch'io. Ah sì? Esatto. Quello è il trucco. Eh, quello è il trucco. A chi tengo che sperare, sentato in un portale, a che tu vayas con odio e io contemplarmi. In realtà già me canse, di essere una stupida ma, mi ingannabas come un bambino, ante i altri. No, che il drama terminò, non doi un passo mai, la pacienza se acavò. Perché il orgoglio mi stava matando, arrancando di la mia piel. Ese fuego se acavò. Ese fuego se acavò, tu ganaste la partida, jugaste con mi amor. Oye, mami, oye, conmigo no se juega. Oye, mami, oye, conmigo no se juega. Ay, so un salto. Oye, mami, oye, conmigo no se juega. Bandolera, a te la sepo, baby. Oye, mami, oye, conmigo no se juega. Ay. Mi dispiace, mami. Oye, mami. Por acerco una, che mi dia di più. Che mi ami, che mi provoqui. Che mi facci, faccire, pero lo sei tu. Oye, mami, oye, conmigo no se juega. Perché tu gastai con mi corazzo. Oye, mami, oye, conmigo no se juega. Buscati altra tua maniera. Mi dispiace mani. Mi dispiace, mami. Ora cerco una, che mi dia di più. Che mi ami, che mi provoqui. Che mi facci impazzire, pero lo sei tu. Tu eras ambigliosa, da preciosa. Ora cerco una, che mi dia di più. Che io, a me sembra e sveglia. Ora cerco uno, pero lo sei tu. Tu eras ambigliosa, da preciosa. Ora cerco una, che mi dia di più. Tu eras ambigliosa, da preciosa. Che mi facci, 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 pero lo sei tu. Oye, mami, oye, mi, tu eras ambigliosa. Mira, mami, eres demasiado ambigliosa. Tu gastas con mi sentimiento, chica maliciosa. No puedo más, ya me canse de esta cosa. Mi dispiace, mami. Ora cerco una, che mi dia di più. Che mi ami, che mi provoqui. Che mi facci impazzire, pero lo sei tu. Mi dispiace, mami. Oye, mami, sono mis sentimientos. Ora cerco una, che mi dia di più. Che mi ami, che mi provoqui. Che mi facci impazzire, pero lo sei tu. Tu eras ambigliosa, da preciosa. Ora cerco una, che mi dia di più. Tu eras ambigliosa, da preciosa. Ora cerco uno, pero lo sei tu. Salgo. Salgo, salgo, salgo. Segue tu camino, yo tuve por el mío. Tengo otra vida que cambié mi destino. Busco otra persona que me deis su cariño. Echa falta hasta la vista querido. Ciao ciao Ora c'è una che mi ria di più Mami, salsa, croma latina Qualche anno fa, eh? Qualche anno fa Non te la ricordavo neanche Rita No, ho detto una bugia Mi ricordo molto bene di questa canzone Perché c'è anche un cantante domenicano E' fantastico, mi diverto sempre con lui Un po' matto Nel frattempo ho scoperto una cosa Che tu sei un bravissimo imitatore Mi arrangiavo una volta Una volta mi arrangiavo Tanto da dire Rita Avrà tanto da dire alla Jungle Palace Dalla mezzanotte in poi Con il concertone dei croma latina Giusto? Esatto Potrete anche filmare durante la serata Non me, ma tutti coloro che ballano E poi su Facebook Vai, bailando Wow Ed ormai per me è diventata una moda Sul mio Facebook Tutti mi mandano i video delle serate Proprio durante bailando Mentre ballano la mia canzone E questa cosa mi fa molto molto piacere Ma tu sei tifoso del calcio? Sì Che squadra? In questo periodo posso avere la domanda di riserva La Roma, dai No, perché la Roma sta vincendo tre rite a zero Sono contenta Perché io sono juventina Quindi si deve rifare, giustamente Sono molto contenta per la Roma No, hai visto un po' di... Un po' di... Eh? Sì, il mio giocatore preferito è Zoff Sì, è rimasto un po' indietro, va bene C'era Cabrini No, sto scherzando, sto scherzando È rimasto un po' indietro Però l'82 l'ho vissuto io È fatto bene Mi ricordo, mi sono divertita tantissimo È una splendida nazionale Eh, sì, sì Però lo sport... Sono informata, eh Sì, sono informata, ho visto Ma lo sport lo pratichi? C'è un seguito a questa domanda? Nel senso che non si vede che lo pratico? Oppure... No, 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 per quello Se lo pratichi, che sport pratichi? Hai presente quel gesto che parte dal piatto e arriva sino alla bocca? No, mi piace molto fare sport Corro, vado molto a correre E in palestra, vado in palestra Quasi tutti i giorni, lo so, non si vede tantissimo ma mi impegno No, perché non si vede? Fa molto bene il mio diaframma La respirazione, avere più fiato Quando canti durante le serate Ma certo Noi ci fermiamo qualche istante Rimanete con noi Poi tornerà a Roma Latina con noi Qui su RSC Troppo forti Troppo forti Con Alex Dessi Vivo, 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 hagamos el amor, te pido Cantes la emoción contigo, tú y sientes la pasión en mí Tu eres todo en mí, mi dulce amanecer No vivo sin tu amor, sin ti yo no sé qué hacer Eres mi bendición, amor eres mi sol Quiero estar junto a ti, contigo soy feliz Yo no soy nadie, si no soy nadie, si no estoy junto a ti Eres mi vida, yo sin ti no podré ser feliz Me desespero, al no verte sonreír Te necesito más que el aire para vivir Vivo por tu amor, yo vivo, hagamos la emoción contigo Hagamos el amor, te pido, que sientes la pasión en mí Vivo por tu amor, yo vivo, tantas la emoción contigo Hagamos el amor, te pido, que sientes la pasión en mí Eres mi inspiración, que alienta mi existir No vivo sin tu amor, sin ti no puedo vivir Solo contigo, amor, todo consumiré Eres parte de mí, contigo soy feliz Yo no soy nadie, si no estoy junto a ti Eres mi vida, yo sin ti no podré ser feliz Me desespero, al no verte sonreír Te necesito más que el aire para vivir Vivo por tu amor, yo vivo, tantas la emoción contigo Hagamos el amor, te pido, que sientes la pasión Vivo por tu amor, croma latina Qui all'interno di Troppo Forti Salutiamo anche chi ci sta ascoltando sul web Su www.resistelacita.it E anche dalla nostra pagina Facebook Oltre che sul 96.3 e 101.2 in Fomisterio di Radio Stella Città E non capisco, mi fanno dei segni Ma non capisco, dica, dica pure Dicevo che possiamo ringraziare anche Chi ci ascolta dai smartphone e dai tablet Perché Radio Stella Città ha l'app anche per smartphone e tablet E so che molti ci ascoltano anche da lì E ringraziamo, tutto a merito tuo No, no, è merito vostro Tutto a merito tuo Questi stanno arrivando dei messaggi, eh? Vero? Ringrazio Maurizio, c'è anche Francesca Certo, Francesca che ha telefonato Maurizio, sì, appunto dal Lumiere Mi ha mandato un messaggio su WhatsApp Scrivendo grandissima Radio Stella Città E ancora più grandissima Rita dei Croma Latina Maurizio, ci vediamo questa sera Insieme ad Alex Sì, arriverò anch'io Tu aspettami Mi raccomando Allora, guarda, lui già lo sa Pinocchio No, io ho una certa età, cara mia Vedi, sono vecchietto È lì che bisogna reagire È una certa età, non sai Ci sono dei problemi Vedi, la voce va via No, scherzo, dai Vedremo, dai Se riesco a far uscire di casa la mia signora Ci proverò Bene, allora io vi aspetto Va bene Dita incrociate Allora, questa sera Ricordiamo ancora una volta Per l'ultima volta Vi aspetto al Jungle Palace Tutti pronti alle 24 circa inizio del concerto Una grande serata dedicata alla musica dal vivo Quindi ringrazio sempre chi sostiene la musica dal vivo Non potete mancare perché bailando con la croma latina Ora, leviamo la musica perché, cara mia, non te la spassi così Ah Eh, c'è il momento Un'altra volta Eh sì, no, questa volta proprio qui È proprio qui, no, no È qui c'è in carne ed ossa Ti posso vedere Ti possiamo ascoltare ancora meglio Ti puoi sentire anche meglio dalle cuffie Cara mia, vai Tutto per te Un pezzettino Stavo pensando Che canzone canto? Eh, infatti, stavo pensando In calabarca No, no Ah, c'è, devo cantare la canzone di una Scherzo, dai Ti fa per scherzare Io chiedo star contigo Vivir contigo Bailar contigo Tener contigo Una noce loca Hai besar tu bocca Con la croma latina Si va a ballare Brava Hai fatto una variazione sul testo Brava, brava, brava No, una variazione che ci stava bene The Summer Bueno, perdona, mi hai fatto una variazione No, no, ci stava molto bene Ci sta bene anche l'applauso Wow Tutto per te Guarda come applaude Fabio Eh, questo Fabio Un playback Che applaude Allora, grazie veramente Tanto per la tua gentilezza Per la tua disponibilità Grazie a voi E un in bocca al lupo per questa sera E per tutte le serie che verranno Con la vostra musica La musica di croma latina Io vi ringrazio veramente di cuore Per aver dato questo spazio a me E alla croma latina E soprattutto grazie per dare Così tanto spazio la musica latinoamericana Perché è veramente importante Ci tengo che ci sia questa forza Che arriva anche dalle radio Per la musica latinoamericana L'appuntamento ormai l'abbiamo già dato Io ti ringrazio Vi aspetto E grazie a tutti gli amici Che stanno ascoltando troppo forti Ciao Adesso mi devi fare un bel saluto Anche se siamo in diretta Come fanno quelle serie Un bel saluto a Radio Stella Città Perché io non sono serie Non è radio serie Ma Radio Stella è una radio serie Meno male Un saluto a tutti gli ascoltatori di Radio Stella Ciao Ciao Eres tutto il mio cuore Eres tutto il mio cuore Sin tu amor non posso vivere Alhojas dentro di me Por amor Condicionando mi alma Por ti Io sto perdito In mia immaginazione Muy confondito Perché te vas vivo Sufriendo herido Por tu amor No entiendo Perché seguimos Por amor Sufriendo Perché vivimos Y estamos muriendo De dolor Vives in mio cuore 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 La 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 la, la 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 la, la la la, nunca lo pude imaginar, de entregarte todo el control de mi, es una experiencia fatal, Cuando se sufre por amor así, yo estoy perdido, en mi imaginación muy confundido, porque te vas vivo sufriendo herido, por tu amor, No entiendo, por qué seguimos por amor sufriendo, por qué vivimos y estamos muriendo, de dolor, vives en mi corazón. No entiendo, por qué vivimos y estamos muriendo, de dolor, vives en mi corazón. Troppo forti con Alex Dessit Per oggi è finito, lo aspettiamo la prossima volta.